state preparando un lavoro con Roberto Volenta che è stato, diciamo, sei stato il loro produttore, diciamo, un lavoro che Direi più vi ha Deo dato... ex machina. È stato Diciamo, diciamo che ci siamo visti per un anno da buoni amici per fare questo lavoro insieme che è stato ultimato da poco, diciamo, no? Siamo in stampa. È stato finito da poco, era un lavoro molto particolare perché abbiamo sempre lavorato con la scrittura e poi a un certo punto ci siamo ritrovati noi a scrivere il racconto, il concept totale, no? E Luca Ragagnino ha scritto il libro sui nostri testi e sul nostro racconto. Quindi avevamo bisogno assolutamente di una persona che potesse guardare il gruppo dal di fuori perché abbiamo sempre fatto una sorta di autoproduzione. Invece abbiamo chiamato Roberto perché, a parte che è un nostro amico, perché sapevamo che avrebbe potuto apportare un sound particolare a un progetto che avesse poi nella finalizzazione proprio un suono tutto unico. E invece negli altri dischi abbiamo sempre fatto da noi, siamo sempre fatti trasportare. Invece in questo disco qua ha lavorato tanto Roberto, ha realizzato attraverso i suoi gusti, è stato anche assurdo. Avevamo delle canzoni e c'era uno che diceva no, va suonato così. Cioè, E questa era già una novità totale. È chiaro, ve lo siete scelto voi, diciamo, Roberto. È stato un lavoro quindi che avete fatto con calma. Un annetto verrà alla Con luce. calma, con delle mattinate molto romantiche. Eh, Leoman, posso dire, svegliamo il covo. e verrà alla luce questa primavera, quindi. Ma Questa primavera, si idea sì. più o meno Il questo. progetto è quello, penso che ci riusciremo comunque. Bene, bene, bene. Insomma, cioè, dopo tanti anni che siamo già un gruppo mainstream, mi sembra anche giusto No, fare un po' come cazzo ci pare. Bravi, sono uno tutti sti anni che è successo a fare per potersi fare. Allora, senti, adesso nella vostra anthology passiamo A un brano proprio dell'inizio, quando il maestro ancora aveva la prima barba bianca. Ecco, diciamo. E niente, Il piccolo buio, una canzone che ho scritto nel 95 che andavo da Robbo, tra l'altro da zio Tino, in motorino e spensi le luci del motorino, era tutto così bello. Oggi ai miei figli direi no, ragazzi no. non si fa. Piccolo buio inscatolato, con le pupille che gioiscono, in un fremore che batte i miei 51 all'ora, e il vento che gioca con quella maschera e si stupisce nel vedere una piccola luna lucente che si stupisce nel vedere una piccola luna lucente nel buio scivoloso e giocoso di non so quanti puntini. Ed è tutto così logico, io rido, e il vento che gioca con quella maschera e si stupisce nel vedere una piccola, piccola luna lucente che si stupisce nel vedere una piccola luna lucente nella copertina dei Manera ed è tutto così roboante nello sfondo, per una volta non mi sembra tutto banale, e il vento che gioca con quella maschera e si stupisce nel vedere una piccola luna lucente e si stupisce nel vedere
questo è stato, diciamo, un ritorno back, un ritorno alle origini, Ma soprattutto è la prima volta in vita mia che faccio una seconda canzone senza bere niente. È vero, è colpa di Roberto. Certo. Che ti ha fatto parlare, è lui che ti ha fatto parlare, ti ha fatto No, distrarre. Vedi? c'era il divieto assoluto per fare una figura pessima media. Ecco, No, una scelta. anche perché stiamo registrando, andremo in radio, a Radio Flash, a Radio Città Futura, a Roma, quindi insomma salutiamo anche chiaramente gli amici che ci ascoltano. Gli amici di Indire. Allora, io qui continuo in maniera, cioè quasi come appunto fossi giustamente a un saggio, abbiamo detto un'antologia. Questo era, diciamo, un brano, insomma, del primissimo disco. Abbiamo ascoltato il brano su Dostoevsky, che era il primo, L'ultimo? che era l'ultimo, no? Il primo che abbiamo fatto. Ah, già che era l'ultimo. Che bello questi cortocircuiti che riesci a fare solo tu, Gigio, solo tu, è incredibile. Ah, ma è eccezionale, è proprio così, a braccio poi. E allora, e adesso diciamo, questo è il terzo, che potrebbe essere il terzo disco, ma potrebbe anche non. No, assolutamente no. No. Facciamo un brano del nostro secondo disco, che è un disco di blues, tranne questa canzone che non è per niente blues. Diciamo. Però è l'origine di tutto, perché è power blues, ecco. Sacci suonare, Mao, perché... No, scusate, hai ragione. Mia figlia di vento di sale, cresciuta distante dal cuore, mia figlia che impari a indurire come un'onda levata dal mare. L'incanto si perde o si paga, il sangue si secca o si piega, mia figlia che impari l'amore come un'ala levata dal sole. Se i sogni si infrangono lo vedrai, se i flutti si frangono lo saprai, ciò che è basso poi sale nuoterai, ciò che è alto poi cade e capirai. Figlia, mia figlia per gioco, mia figlia d'amore, mia figlia di poco, e che l'amore è poco, è fatto di stracci, è un filo di fuoco tra i ghiacci. Mia figlia di sale e di vento, rinchiusa in un firmamento, mia figlia che temi le ombre come un fulmine all'orizzonte. Il tempo si paga o si perde, il sangue si secca o si inverte, mia figlia che temi il futuro come uno sfregio levato da un muro. Se i sogni si infrangono lo vedrai, se i flutti si frangono lo saprai, ciò che è basso poi sale nuoterai, ciò che è alto poi cade e capirai. Figlia, mia figlia per gioco, mia figlia d'amore, mia figlia di poco, e che l'amore è poco, è fatto di stracci, è un filo di fuoco tra i ghiacci.
figlia di un frutto, mia figlia d'amore, mia figlia di tutto, e che l'amore è tutto, è un furto di baci, è un filo di vento tra bracci. Grandi, dottor Zingaro. Io adesso lo so che vi rompo le balle, però è anche per dirvi che siccome ci seguono su internet c'è Helen che come dire, vi saluta, ci sono addirittura delle richieste, adesso non so se girare perché magari poi mi metto in imbarazzo, non l'avete provata, io non lo so, vi dico che cosa ci hanno richiesto? No. No, però che poi non si dica che io, cioè, capito? Perché poi dico che lo scrivo, tu non dici niente. Roberto, tu sei testimone di questa cosa qua. Allora, Certo. così, giusto per rompergli ancora un po' le balle, così sai, che le voglia queste cose, come dice adesso sono caldo, quello parla, io volevo anche dire che qua Roberto la prossima settimana fa il saggio, diciamolo questa cosa qua, ricordiamolo anche perché ce ne sono tanti invischiati che sono passati dai vari saggi di Robbo, e quindi la prossima settimana qui lunedì e martedì. Lunedì e martedì, dalle 8:30, Gioventù che cresce. Gioventù che cresce, tra l'altro non scamperete neanche da casa perché saremo anche noi a fargli lo streaming, quindi eventualmente Esattamente. scusate, diciamo questo momento di divagazione. No, non dico niente perché sono i giovani che poi domani ci ammazzeranno a tutti quanti, quindi sembra che è sbagliato andare contro il nostro prepensionamento. Ecco, Avercela sta pensione. Allora, senti, qua manca diciamo un tassello, almeno quello che ci avete annunciato. Niente, finiamo in totale allegria come La nostra tradizione, diciamo. e facciamo un pezzo del nostro disco Salgari, insomma, della canzone che parla della moglie di Salgari, questa ragazza di Verona, no, questa ragazza di Torino di cui si innamora, che lui è veronese e viene poi a vivere qua, poi a un certo punto succedono 1000 casini, Salgari si suicida e lei muore 15 giorni dopo al manicomio di Collegno. Si scopre poi dopo che era la moglie di Salgari dagli incartamenti, perché poi sapete quelle robe lì non c'era come oggi internet, Non c'era. e quindi vai a vedere sull'iPad chi era questa utente. Vabbè, basta, stiamo dilagando, togliendo tempo a questa meravigliosa canzone. Dilaghiamo, signore e signori, perché abbiamo qua Totò Zingaro. Ida, un inverno scaldato di pane e cipolle, è solo un mistero che cresce per terra, pronto a svuotarsi come una memoria del nulla. Ida, conosciamo di noi quanto sputi nell'acqua, chi la chiama follia, chi la chiama veggenza, mentre spesse un dolore suppurato e distratto dal mondo. Ida, un ospite è arrivato ad abitarti la pelle dopo un viaggio di sibili e schianti di stelle. Le guarda dall'alto le macchie di dentro e le mangia. Ida ti chiamavo Aida, come un canto di
I corsari che ho scritto hanno bende sugli occhi e una pietra amuleto che sa tutti i trucchi. Ma se provi a svuotare il mare a secchi ti spezzi. Ida, nella casa di cura hanno tolto i coltelli e c'è un nome per tutto appuntato con spilli. Come fosse uno zoo o un giardino d'Oriente da niente. Ida, c'è un Oriente lontano arrivato per trame che mi ha preso la mente soltanto per trame. Che batte bandiera di teschio e merita la vita. Ida ti chiamavo Aida, come un canto di usignoli, e Ida sussurravo Aida, aria mia, di assiedi cuori. Ida, ti volevo Aida, è come un vento di lenzuoli. Ida, sussurravo Aida, aria mia, di sassi e di pioli, di sassi e di pioli.